Siamo solo noi Ho sempre avuto la mania di cantare e di suonare Era bello, suonava, piaceva alle donne Primo singolo e mi ricordo che ce lo portò Ed era un sogno che si realizzava vedere quel disco Prima il manager, poi il guarda di sicurezza Poi Eva! Con il capello, lo lancia in l'air E io pensi, ok, questo è l'artista È dolce la vita della rock star, eh? Bella vita Sono cresciuto in mezzo alle donne Ho vissuto la liberazione sessuale Proprio nel momento in cui non c'era voglia di fare altro Era arrivato il divorce Proprio quando ci eravamo tutti sposati con le nostre compagnie di classe E poi dopo però era una rovina Stava piovendo, non potevamo fare il concerto con Inizio Voglio una vita Cazzo, come il minimo maleducata, spericolata Va a fare da tutti e fa alcuno Poi ho pensato, oh, questa la vado a cantare a San Reo Voglio una vita che non è mai tardi Di quelle che non dormi mai Perché siamo volontari ormai Con tutte quelle situazioni che non tornano mai Perché col tempo cambia tutto, sai Cambiamo anche noi E cambiamo anche noi Ci sono incontri che sono incredibili In questa storia qua